Benissimo, eccoci qua amici cari con la lettura del nuovo oroscopo della settimana che va dal 9 al 15 agosto. Però prima di iniziare è giusto ricordare a tutti voi che se volete un consulto di cartomanzia in privato potete chiamarmi ai numeri che vedete nello scrollo. Riservatamente, privatamente potete avere una consulenza dal maestro Cleo. Inoltre, se tra di voi qualcuno o qualcuna vuole far tornare il proprio innamorato, vuole legarlo a lei, lo vuole far impazzire per lei, io posso aiutarvi. Quante di voi sono state lasciate dal proprio compagno perché magari il vostro compagno è andato via con un'altra molto più giovane di voi, o magari qualcuna che è una Z maiuscola, comunemente chiamato zoccola, che ha portato via il vostro uomo. Allora io posso darvi la gioia, la soddisfazione di farvelo ritornare come un agnellino. Contattatemi al numero che vedete nello scrollo e poi mi raccontate la vostra storia e io vi dico quello che si potrà fare. Va bene? Allora, l'oroscopo della settimana che va dal 9 al 15 agosto. Iniziamo subito col segno dell'Ariete. Ariete, amore, la settimana inizierà abbastanza bene. Peccato però che non terminerà esattamente nello stesso modo. I primi giorni infatti saranno buoni e tranquilli con il vostro partner. Per i single ci saranno anche delle speranze di fare dei nuovi incontri interessanti. Poi però le cose cambieranno, le stelle potrebbero portare delle tensioni nel rapporto con la propria dolce metà. Per questo potrebbero esserci delle discussioni accese. Toro, amore. Il pianeta dell'amore sarà in ottimo aspetto per questa settimana. Proprio per questo con i rapporti e i sentimenti non avrete problemi. Anzi, le cose in coppia andranno piuttosto bene in questi giorni grazie alla posizione favorevole di Venere. Il weekend invece non sarà così entusiasmante perché potrebbero esserci dei battibecchi tra di voi. Anche i single potranno contare sul favore delle stelle. Il segno dei gemelli, amore. Questa settimana di agosto non vi regalerà troppe emozioni o soddisfazioni. Venere sarà in opposizione e ci saranno tanti dubbi e pensieri per la testa, sia per chi è impegnato che per chi non lo è ancora. Per fortuna da metà settimana la luna potrebbe aiutarvi a garantire qualcosa in più. Dunque meglio attendere il giovedì per sperare in un recupero o in un miglioramento per il fronte amoroso e non solo. Il segno del cancro, amore. Grandiosa questa settimana, grandiosa del mese, grazie alle ottime posizioni di Venere, Marte e non solo, tutti i pianeti vi saranno favorevoli. Per quanto riguarda i sentimenti, le storie d'amore ci sarà una buona settimana, un buon umore, un buon equilibrio. Tutto ok per le coppie, mentre per i cuori solitari potrebbero arrivare invece delle interessanti novità. Per i single potrebbe essere infatti un periodo fortunato e ricco di nuove conoscenze. Il segno del leone, amore. Questa nuova settimana del mese inizierà abbastanza bene per le relazioni sentimentali. Tutto tranquillo, pure per chi sta iniziando delle nuove conoscenze. Il weekend però non sarà affatto positivo e piacevole perché la posizione delle stelle cambierà
con il partner o una persona vicina potrebbero nascere delle discussioni tutt'altro che interessanti e serene. Meglio stare attenti. Il segno della Vergine. Amore. Le stelle di queste giornate, di questa settimana di agosto promettono cose buone. Potrete aspettarvi un buon momento per le emozioni con una Venere favorevole. Tanto equilibrio e armonia per chi vive una relazione con il proprio partner. Molto interessante la settimana pure per tutti i cuori solitari in cerca di nuove emozioni. Per i single potrebbero esserci delle nuove conoscenze piuttosto intriganti. Bilancia, amore. Niente male questa settimana di agosto che sarà abbastanza tranquilla, serena per i cuori già impegnati. Sicuramente il periodo sarà molto più interessante per chi è single ed in attesa di qualche nuova emozione da vivere. Per chi è libero da impegni sentimentali, infatti, potrebbero esserci dei giorni di grandi incontri sotto il profilo dell'amore. Qualche nuova conoscenza potrebbe pure rivelarsi abbastanza importante. E chissà. Scorpione, amore. Ultimamente potrebbero esserci stati dei problemi nei rapporti. Con una persona vicino ci sono state liti e incomprensioni, magari anche con il proprio partner. In questa settimana però sarete più bravi a comunicare e per questo potrete trovare un punto di equilibrio rispetto a certe vicinanze. Il weekend potrebbe regalare qualcosa in più, soprattutto ai single. Il segno del Sagittario, amore. Periodo particolare, visto che in alcune giornate vi troverete ad affrontare dei battibecchi in amore. Potrebbero esserci delle discussioni e non solo nelle relazioni sentimentali, ma anche nei rapporti personali. In qualche nuova conoscenza, comunque, potrete ricavarne qualcosa di positivo. Per questo motivo dovreste approfittare dei giorni migliori per poter godere delle emozioni di questa settimana. Capricorno, amore. Settimana piacevole ed equilibrata per chi ha un partner al proprio fianco. Venere sarà nel segno e ci saranno delle belle emozioni, pure per chi non ha ancora trovato la sua dolce metà. Le giornate migliori per i sentimenti saranno quelle del weekend. Il sabato e la domenica potrebbero arrivare situazioni speciali, passione e tanto romanticismo da vivere. L'Acquario, amore, bisogna dire subito che questa nuova settimana del mese non vi regalerà incredibili emozioni. In coppia dunque non bisognerà aspettarsi grandi novità o passi in avanti troppo importanti. Tutto sommato sarà un buon periodo in cui vi sentite abbastanza sereni anche con il partner o con le nuove conoscenze se siete single. Per alcuni ci sarà quindi pure un piccolo miglioramento in arrivo. E infine il segno dei pesci, amore. In questa settimana l'umore non sarà proprio dei migliori, ma durante il weekend ci sarà un recupero per fortuna. Questo significa che in amore potrebbero esserci giorni un po' complicati, poco emozionanti. Non vi resterà che aspettare il fine settimana per poter sperare quindi in qualcosa in più, sia che siate impegnate in una storia, sia che siate ancora single. Bene, allora amici, e così era l'oroscopo della settimana che va dal 9 agosto al 15 agosto. Io vi ringrazio per la vostra squisitezza che mi seguite ogni settimana e vi rinnovo l'appuntamento per la prossima settimana. A tutti voi vi dico continuate a seguirmi e che le stelle
siano sempre con voi. Alla prossima settimana.